Borse europee che recuperano sul finale una seduta partita male, sulla scia dell'apertura positiva di Wall Street. A Milano questo non ha fermato il Futsimib dal cedere lo 0,2%. Londra e Francoforte chiudono in perfetta parità, mentre Parigi e Madrid sono leggermente positive. Oltre Oceano, i mercati americani sembrano essersi definitivamente abituati all'idea di una lenta frenata negli stimoli economici da parte della Fed, fiduciosi che non ci saranno accelerazioni. In Italia lo spread è leggermente risalito sopra i 190 punti base, con il rendimento del decennale di Roma ancora sotto il 3,6%. La voglia di rischio dei investitori sembra riflettersi nel flop dell'asta di Bunda a 10 anni, con la Bundesbank che non è riuscita a collocare i 5 miliardi di euro previsti a piazza affari scatto di A2A dopo i conti trimestrali.